Questa è stata una prova veramente emozionante, ce l'ho fatta e ha veramente una soddisfazione enorme. Alberto Bonaldo, il record man di tiro a piattello di Rossano Veneto, è riuscito nella sua impresa. Dopo il primato dello scorso anno, riconosciuto dalla Federazione Tiro al Volo, in 10 ore 1625 piattelli lanciati, 1190 colpiti, il 9 settembre ha sfidato e superato se stesso, ottenendo la convalida del Guinness World Record. Ha sparato per 12 ore di seguito. 2093 piatti lanciati e ne ho colpiti 1775. Su 1775 ho fatto 197 secondi. Media è stata molto buona, media di 21,2 sui 25 piatti, mentre quella media percentuale 100% ho fatto 84,8%. Penso che è una media altissima. Il certificato è arrivato qualche giorno fa, 2 mesi dopo la prova. Bonaldo lo mostra orgoglioso e soddisfatto. I duri allenamenti in Italia e in Australia lo hanno portato all'appuntamento con la sfida mondiale in piena forma. Veramente una soddisfazione, soprattutto anche nel campo tiro a volo Vecchio Piave, che mi hanno accolto. Il campo era impeccabile, una cosa veramente bellissima, e una grande dimostrazione anche per i fucili per assi, che ci sono comportati bene, non mi hanno lasciato a piedi, ma anche io ho dimostrato che ci sono. Entusiasmo e passione lo spingono ad affrontare sempre nuove sfide con obiettivi di volta in volta più ambiziosi, ma l'uomo da battere è sempre lui, Alberto Bonaldo. Che cosa hai in mente adesso? Hai in mente che adesso l'emozione mi sta prendendo, ma devo superarla ancora, però intenzione, quello che ho fatto vedere è venuto fuori veramente spettacolo. E per l'anno prossimo, non so, vediamo.